In 6 destra e 6 sinistra, 6 sinistra e lungo 3 destra, 70 6 destra e 6 sinistra, 4 sinistra e lungo 6 destra e volta 2 sinistra e 3 destra 6 destra e volta 2 sinistra e 6 destra 6 sinistra e 6 destra e 6 sinistra, 70 4 sinistra e 6 destra, apre e 6 sinistra, 6 destra, 50 svolta 3 sinistra, 70 lungo 3 destra, apre e lungo 6 sinistra, chiude e 3 destra e 3 sinistra, sconnesso e oltretosso svolta 2 destra, apre sull'asfalto e lungo 6 destra e 6 sinistra lungo 5 sinistra e 5 destra, apre e chiude e sinistra e svolta 3 destra, non tagliare e sinistra e lungo 4 destra, apre in 6 sinistra 5 sinistra e 6 destra e svolta 2 destra e 3 sinistra in 3 sinistra e 3 destra 50 volta 2 sinistra 33 destra e lungo 6 sinistra, chiude e 6 destra molto lungo 5 destra, chiude e svolta 6 destra in 4 sinistra 33 destra e 6 sinistra e 6 destra e lungo 4 sinistra, chiude e lungo 6 sinistra e 6 destra e 6 sinistra e 6 sinistra e 6 destra in destra 2 sinistra 2 sinistra 50% 50% 50%, volta, tornante, destra 50% e lungo 6 sinistra e 6 sinistra e 5% e 6 sinistra e 5 sinistra Grazie.